È la fontana Spina Corona, addossata alla parete della chiesa di Santa Caterina di Spina Corona in via Guacci Nobile, nei pressi dell'Università Federico II. Una vasca rettangolare in marmo adorna di ghirlande e degli stemmi vicereale della città, con ai lati due lastre ed altorilievi con lo stemma di Carlo V, colonne simboliche e fregi geometrici. Sullo sfondo il Vesuvio lambito dai flutti, che posa su un violino e su lingue di fuoco. In cima una sirena spegne con l'acqua i fuochi del vulcano, simbolo controverso che rappresenterebbe o Partenope che ferma l'eruzione, oppure il potere impegnato a placare i tumulti del popolo. È stata completamente restaurata e restituita alla città, una realizzazione che rientra nel progetto Monumentando del Comune di Napoli, con un intervento necessario a causa dei numerosi depositi di rame, ferro e calcare e delle superfici marmoree ormai decoese e ricoperte di depositi superficiali. Nota a Napoli come Fontana delle Sixe, come si vede dietro, dalla quale esce l'acqua. Un ulteriore tassello della riqualificazione costante della nostra città, piccoli passi col contributo anche di soggetti privati e soprattutto recuperare le bellezze nascoste e degradate della nostra città. Sono tante, ormai stiamo ai ritmi di una inaugurazione al mese, questa è la strada. A breve lanceremo anche un nuovo bando, perché si sono fatti avanti anche nuovi soggetti, quindi la strada intrapresa è quella giusta, insieme risorse pubbliche e private per il bene comune che è la cultura, il territorio, il patrimonio monumentale, artistico e culturale della nostra città.